Animali ad un'ata! No Rogers, devo protestare, siamo musicisti noi! È il giorno di libertà dei domestici, qualcuno dovevamo usare! Ma io sono un artista, non un cinghiale! L'apparenza inganna! Coraggio ragazzi, sono innocue! Artisti siamo, e non degli animali da impersonar, né orsi da impagliar! Ma che reputazione, che grande umiliazione! Son lupo da grigliar! Ah, quattro zampe prego, e ringhiate feroci! Più convinti ragazzi? Dovete farvi drizzare i capelli dalla paura! Ah, ma tu, Wesley, tu sei un cuccolino per amor del cielo! Arcieri, ai posti! Pronti? Via! Arriva! Chi? Arriva! Chi? No! Sempre così, ogni giorno sarà, lui! Prova, prova, prova! Pensando a lei, e da ciò che farà! Trova, prova, prova! Trova! Finchè non colpisce, e non la smette! 12 secondi! Sempre così, ogni giorno sarà! Trova, prova, prova! Pensando a lei, e da ciò che farà! Trova, prova, prova! Qui nella nostra vita è il bersaglio! Che lui prova, prova, prova! Da l'empo! Gli animali adunata per la conta! Trova, prova, prova, prova! Trova, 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 prova! Grazie.